Allo lupo de merda che sta a me ci dai mannaggia tua Ancora Quasi stilata cazzo del poco Occhio stia a destra Ma come si striscia Un colpo mi ha dato Dai ma che cazzo di modo di giocare di merda Oh sinistra sinistra angelo No sinistra Tenevi proprio uno Angelo c'è uno nascosto dietro l'albero Tipo Il problema è che quando resti fai pure un bordello della madonna Quindi Boh C'è uno antiarchio Sì sì ma Tenano la cosa o Vabbè ma ci cazzo è visto dai Ma che sento altro Eh ma ho saputo che lo mi ha di kit Io Tengo fuori safe No ho giampato Che cosa ho detto Che cosa ho detto Gab Gab Cosa ho detto Non è che ha trovato una mitraglietta no? Grigia sì Ma di qualsiasi culore 10 archi Stanchiano 75 5 5 E' caduto 61 Stefano Oh Eh ma tocca lasciamo dei guidi Non tengo tempo Gab Sennò omo muorano Che cosa c'è C'è da taglia Oh da me Io su No, no A terra C'è un altro Due altri No, è morto Quasi morto quello Due a terra Finiti Oh, cose dorate Qua, ma che cazzo Abbarca, abbarca Tre sono Craccato Cinque V3 siamo Da, quattro Uno a terra C'ho uno alle spalle io C'è un altro lì C'è uno da me raga Non so dove Alle mie spalle A terra Uno qua, uno qua, uno qua, uno qua Brucia tanto Manca uno, manca uno solo E' nell'acqua, sta nell'acqua C'è nell'acqua lì Eccolo Che è spider Sta scappando Eccolo, eccolo Ce l'ho qua Che cosa ho detto Quando C'è un altro lì Eccolo